Avanti. Gelo con permesso. Buongiorno Fernanda. Allora, com'è andata in Svizzera? Ma una madre veglia, sono rimasta madre veglia. Tu portai un orologio col cucù, una ciccolata? Però porta niente? Niente. C'era tutto marrone. Inutile che porti un aroma marron, non va a finire che dopo la buttata è l'immondizia e siccome ti fai una testa così con questa storia dell'immondizia, non ti ho portato niente. Ho pensato, questi schemi magari ti offro un caffè. Ah, te te l'hai sorgata così. Comunque guarda, sono rimasta scolpita, come dire, i centri storici, la pulizia. Svizzera. Una pirofila, ti puoi mangiare che entro sul centro storico. Svizzera. Non ti trovi una roba per terra neanche a pagarla, guarda. Lidia è una roba, un visione, un rendezvous, un rieneva plomb feroz, quella roba là. Dai, vieni che ti offri un caffè. Demo. E così porto solo l'immondizia. Fermala. E l'ora giusta, il giorno giusto? Un caffè, un bar aperto, lo troviamo, dai. No, no, del caffè, dell'immondizia. Stai raccogliendo plastica e metalli. Ogni tipo di rifiuto ha la sua ora, il giorno giusto. Sì, l'ho visto. Comunque se ti sbagli i giorni passa lo stesso. No, Fernanda, no. Lidia sì. Fernanda, no. Lidia sì. Se è l'ora giusta, il giorno giusto, che sarà un motivo. E soprattutto noi che abitiamo dal centro storico, che è la prima vetrina, che è il primo biglietto da visita di una città, siamo responsabili del decoro cittadino. Ben ben, guarda. Ben ben. Ben ben sì. Ben ben sì. Che bello è il centro storico della Svissera e dopo il tuo del centro storico. Ben ben? No, ben ben no. Dicevo ben ben diventerò Svissera. Lidia, vuoi un po' di latte nel caffè? No, per l'amor di Dio, che dopo diventa tutto marron e il marron non mi piace. Uff, ho questa mania del marron, guarda. Sì, però, quando che ti dicevi di diventare Svissera, pensavo per modo da dire, no proprio? Oh no, oh no, mica dico che divento Svissera. Divento Svissera, sono precisa. Anzi, ti direi di più, sono diventata Svissera tedesca. Prost. Cosa che mi piace la birra sbavarese. Yeah. Cosa che mi piace la birra sbavarese. Cosa che mi piace la birra sbavarese. Grazie a tutti.